Eccoci e bentornati sul mio canale, riprendiamo con Assassin's Creed 4 Allora praticamente sono appena entrato nel forte, o meglio sono proprio sulla punta del forte che come vedete sono passato sul punto di entrata dove avevamo fatto l'inseguimento se vedete c'è la bandiera inglese, mi ero nascosto per ascoltare i nemici poi ho ucciso un paio di nemici e praticamente sono salito qui sopra ho ucciso questa bella guardia qui e adesso, nuovo obiettivo, dobbiamo rubare i piani di Chamberlain No, che c***o, perché mi sono incastrato? Quello penso se ne andavo di sotto Ok Questo Vieni Forza Cioè, ci sei pure venuto per farti ammazzare, però un genio sei Vai ciò Cacchio Oh, buono Bello Oh Oh, mi ha dato una capucciata ragazzi Via, via, via qua Forza Bene Aspettate No, che vuoi fare? Non ti azzardare a suonare la cosa Ok Rotta la campana, voglio vedere come fai adesso Uccidi le guardie appese ad una sporgenza Eh, mica è facile quello come obiettivo Voilà Sta un altro po', ecco Forza Suala Prese in volo Meglio levarci tutti qua dalle scatole Non vorrei rogne, sinceramente Vi prego di scegliere la retta via, signori E di accettare il perdono del re con tutto il vostro cuore Perché fino ad allora Sarete tutti confinati qui a Nassau Sono spiacente, ma Al confronto di un processo Il perdono è la miglior cosa Il governatore è fin troppo generoso, Manigone Questo è il messaggio Accettate subito il perdono del re Altrimenti irraderemo al suolo questa città E vi appenderemo per il collo Calma Commodoro Chamberlain Siamo messaggeri, non giustizieri Non ancora Grazie, signore Che Dio vi protegga Consideriamolo un colpo di fortuna, amici Accettiamo il perdono del re E salviamo la dignità che ci resta Meglio la forca che arrendermi a quel verme Pensaci bene, Dave Abbiamo avuto un'opportunità qui L'occasione di partire da zero E dare vita a un governo libero Nelle mani di uomini liberi Ma in due anni l'abbiamo gettata via Non farò di nuovo queste ruole Dice la verità E voi non lo capite Adio, stupidi ubriaconi cecciosi Ci si vede sulla forca Morirete tutti Bastardi Datemi da bere Missione completata Perfetto Quindi i nostri amici si sono salvati Per fortuna Andiamocene da qua Ma prima che iniziano rogne Via, via, via Via Vediamo un po' se questa è la strada giusta Se no passiamo dall'altra parte Oh, stanno Due guardie sotto Dobbiamo andare da quest'altra parte Voglio uscire subito E eccone uno Anzi due Forza Perfetto Ok Via Via Vai, vai Spostati No Qua, sopra Ok Vai, vai Vai Voila Mamma mia Piaciuto, si Ok No, aspetta Questa è un punto di osservazione Con la scusa Ce lo spariamo Benissimo Anche perché Se una saga è gigantesca Ampliare un po' la mappa Non fa male Guarda che bella La nostra nave con La bandiera pirata Ok Voila Quanto mi piace le accoltellate Dietro Mamma mia Mi fanno un pazzì Dove sta? Ah, sta sotto Aspettate C'è questo qua Eeeh Perfetto Ok Giù, giù, giù Via, via, via Andiamocene Andiamocene Perfetto Via, via, via Andiamo, andiamo Vai Vai Voila Qua, qua, qua Andiamo a vedere Che cosa ci aspetta Anche perché potrebbero essere Che i pirati Quelli che hanno preso Alcuni non vogliono Come sentivo Rimanere inermi A tale cosa Infatti stiamo andando Proprio In taberna Come chiamo io O taberna Vediamo che dicono Il complotto Delle polveri Guardali Traditori Mi viene il sangue amaro A pensare che ho dato retta A Ornigold Alle sue pompose Stronzate In verità Siete un uomo Di principi Capitano Ornigold Un uomo Credo Che saprà capire Le mie idee Fidati Noi ce la caveremo Charles Con l'orgoglio intatto Però Che arroganza Hai pronto un piano Che vuoi espormi Nassau è finita Questo è sicuro Io dico di salpare stanotte E di riunirci al mio covo Va bene Qual è il piano? Gli inglesi hanno scaricato Tutto a terra Se rubiamo polvere Da sparo E pece Potremo incendiare una nave E usarla per sfondare il blocco Mandandolo in mille pezzi Sì Usiamo la nave di Rana Non è un buon capitano La mia coscienza è pulita D'accordo Tu procura la polvere da sparo Io penso alla pece Mamma mia Ruba quattro barili di polvere da sparo Ok Niente di più semplice Andiamo a fare casino Ma Importante che non è sterta Se possiamo fare casino E possiamo fare a cazzotti Allora Perfetto Abbiamo le spade Andiamo Bene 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 Un bell'attacco Agli inglesi Via di qua Via di qua Chissà se saranno protetti Perché dobbiamo localizzare il bersaglio Trova il possessore della chiave Oh cavolo Ma lei Vediamo un po' Qual è quello che ha la chiave Ti pareva che non dovevate rompere le scatole Cacchio Iniziamo subito alla grande Uno contro quattrocento Voilà Buoni Chi è Ti è piaciuto lo scudo umano Bello Eh facile Con bel fucile A mano Oh Dai Perfetto Oh Ma che si fa Ma che si attacca Così alle spalle Oh Cacchio, cacchio Forza, forza Uccidi quattro guardi in un'unica serie di uccisioni Come cacchio faccio? Che non riesco neanche a difendermi di contrattacco Forza Oh, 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 oh Oh, no, tieni Bello, l'ha tenuto Ok Se non mi spara nessuno No, sì, vabbè Questo come cacchio ha fatto Via, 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 via Via Via, via, qua Più altro è recuperare qualche energia Dobbiamo recuperare Via, via, via Via, via Perché ci mette gli anni per recuperare? Forza No Cacchio, questo costaccetta Maledetto Via, via, via Su, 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 su Sopra, sopra Sopra Ok Voilà Vattene di sotto Vieni qua Forza Mi è piaciuto Sto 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 attacco Quell'altra non ce la fai, vero? Quell'altra non ce la fa venire Vieni Yeah A posto Buono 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 Ok Guardate se così trovo da solo la La chia Oh E dai È un po' stufato Chi è? A posto Non si fa? A posto Ancora Ancora Che rompete Tiè guarda questo Che cacchio Che mi Oh Ma che cacchio fa Ma sto a due passi Ma mi miri col fucile Ma te non stai bene A posto Ed ecco il primo Perché Diceva Della chiave del magazzino Non l'ho capita comunque Comunque è devasto Devasto Non c'è sta niente da fare Io sono abituato proprio A far casino A devastare il mondo Non lo so È forte di me Voilà Buono State buoni State buoni State buoni Ok Due presi Via da qua Via da qua Via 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 Oh E che Ma tutti a seguiremo a me Via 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 Sali Sali Aspetta Andiamo Andiamo Vai Vai Edward Vai Edward Via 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 Mamma mia Con che velocità Ok Questi li prendiamo Tutti e due insieme Voilà Mi è piaciuto? Voilà Dove sta? Dove sta? Oh Sta in punto verde Oh è sparito Cacchio Andiamo di là Mannaggia Mi è sparito un punto verde Lo prendevo con tanta facilità Quello Avevo fatto una doppia Fantastica Voilà Oh Dove sta a passare? Su su Cacchio Oh E qua E qua Qua sono tanti Eh Via Giochiamo di astuzia Qua Qua Buono Buono Vieni qua Vieni qua Vieni qua Buono Buono Mamma mia Tutti con me Che è? Ma che non avete mai combattuto? Buono Oh Mannaggia Quando mi prendono così Mi fanno imbestialire Oh Vieni qua Oh Non ci prova più Oh Quanti siete? Vieni qua Questo è morto Bene Oh Bello Questa Devo rompere Le scatole Perché è quello Col fucile Che mi toglie Più energie Di tutti Tienilo Muori E dai Lasciami perdere Voilà Oh Come sono uscito Dalla siepe Bello Bello Ok Andiamo a prendere L'altra cosa Da sparo Eeeh Questa è proprio Alta classe Alta classe Raga Oh Eeeh Che è? Tutti con me Ce l'avete? Buoni Buoni Qua dentro Non siamo in campeggio Non siete troppi Siete troppi Qua dentro La tenda è solo Per due persone Buoni Oh E dai E mo' è stufato Nooo Maledetto Lo odio Lo odio Quello col fucile Quello col fucile È proprio uno dei peggio Veramente È una figura Del cavolo Dove è? Mamma mia Che odio Vabbè Due di quattro Che nervoso Che mi fa prendere Quello col fucile Oh Non fa una mazza E rimane La fermo No no Aspettate Qua sono veramente Troppi Andiamo di qua Andiamo a vedere Se ce n'è uno Un po' più semplice Che là Veramente Sono tantissimi Oh Qua Ah Mi sembrava Qua vicino Eccolo Questa Qua dietro Ah ce ne stanno due Però Stanno due Qua in difesa Scendi Scendi Piano Ok E due Bello Voilà Andiamo Andiamo Buono Eee Fermi Buoni Oh E che è? Vieni da me Tu mori Fermi Ti è piaciuto Sì Buono Buona Papà Dai Perfetto Vai Oh E chi è? Forza Forza Eee Eccoti E qua Ciao Ok Terza Manca l'ultima L'ultimo barile Di polvere Da sparo Perfetto Andiamo a prendere L'ultimo 152 metri Addirittura Ma non mi dite Che è rimasta Quella Di prima Ah io Rifaccio Un casino Assurdo Oh Questi Voila Via Via Damocene Come il vento Prima che qualcuno Se ne accorga Abbiamo fatto Una doppia Comunque è bellissima La doppia Quando stanno Due vicino La doppia C'è qualcosa Di epico Eccolo Lo sapevo Che dobbiamo fare Per ultimo Questa Allora Andiamo qua Che c'abbiamo Qualcosa Ah Non ce la possono Utilizzare Perché Non le possiamo Utilizzare Chissà Perché Vabbè Forza Uno che viene qua Vieni un po' Uno Vieni Vieni qua Buono Zitto E' successo Niente Via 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 Ok Oh Nella lotta Nella siepe Nuova sfida La lotta Nella siepe Buono Cioè Che volo Che ha fatto Oh Ma che cacchio fai Spari con la pistola No Bello E tu Mi hai stufato Tu E il tuo fucile Del cacchio Oh Buono Ok Rimani solo tu Vieni qua Esperto Spadaccino Oh Fai sto cacchio Esperto Spadaccino A posto Ed eccola qua Benissimo Voilà Missione completata Il complotto Delle Polveri Perfetto Ok ragazzi Ci salutiamo qui E riprendiamo Nel prossimo Episodio Che così Andiamo a fare Questo attacco Alle navi Inglesi Al prossimo Episodio E